Era una notte che a mezzanotte arriva il cambio, accompagnato dal capoposto. La maggior parte delle canzoni alpine traggono spunto dagli avvenimenti della Prima Guerra Mondiale, a cui parteciparono molti popoli, molti stati, anche di continenti diversi. Si pensi che dal Mar del Nord fino all'Arabia ci fu una linea ininterrotta di combattimento. Perché avvenne la Prima Guerra Mondiale? Per motivi diversi. C'erano delle tensioni nell'Europa che si trascinavano dal secolo precedente. Per esempio la Germania era diventata una superpotenza economica, industriale, 65 milioni di abitanti, e cercava degli spazi. Questo contrastava con la politica egemonica dell'Inghilterra, la quale aveva il dominio dei mari oltre che quello dei mercati. E poi c'era quella rivalità atavica tra la Francia e la vecchia Prussia, diventata Germania, a seguito della battaglia dei combattimenti del 1870, per cui la Germania aveva acquisito l'Alsazia e la Lorena. E poi c'era il problema dell'Austria-Ungheria, al centro dell'Europa, che cercava di fagocitare gli staterelli che l'impero ottomano, ormai decrepito, lasciava sui Balcani. Nella sua estensione verso i Balcani e la polveriera d'Europa, l'Austria nel 1908 si era impossessata della Bosnia-Herzegovina, e questo aveva dispiaciuto molto alla Serbia e agli altri stati slavi, specialmente alla Russia, la quale fungeva da protettrice di tutti i popoli slavi della Balcania. E l'Italia del 1880 era entrata in attrito con la Francia perché aveva delle mire sul Nord Africa. In particolare aspirava all'acquisizione della Tunisia, dove c'era una forte colonia di siciliani, e nonostante questo la Francia aveva fatto la parte del leone che si era aggiudicata sia il Marocco che la Tunisia. Per cui l'Italia a un certo punto, stranamente, si è trovata in contrasto con la Francia, quando invece la
punto di vista storico aveva sempre avuto da che vedere con l'Austro-Ungheria. Infatti qualche anno prima erano finite la terza guerra di indipendenza, per cui c'erano ancora degli attriti con l'Austro-Ungheria. Comunque, trasferendo su un piano internazionale, diplomatico, questa serie di tensioni, successe che l'Europa si trovò schierata in due contesti. Da una parte la triplice alleanza, costituita da Germania, Austria e Italia, e dall'altra la triplice intesa, costituita da Inghilterra, Francia e Russia. Nel 1914, a seguito delle manovre fatte in Bosnia-Herzegovina, venne ucciso l'arciduca Francesco Ferdinando d'Este, che era l'erede al trono dell'Austria. E questo fu la scintilla che indusse all'inizio della Prima Guerra Mondiale. Perché? Perché l'Austria intimò un ultimatum che non poteva essere rispettato dalla Serbia, in quanto la Serbia venne accusata di aver fomentato questo omicidio, e chiaramente la Serbia, avendo alle spalle la Russia, respinse questo ultimatum. L'Austria dichiarò guerra alla Serbia e a catena le due alleanze si contrapposero. L'Italia però si astenne, si dichiarò neutrale. Perché? Perché il patto concordato con l'Austria e la Germania era un patto difensivo, quindi qui non c'era il casus belli, e per cui l'Italia si dichiarò neutrale. Successe che dopo 10 mesi di neutralità l'Italia si orientò a schierarsi con la triplice intesa, e così nel 1915, 26 aprile, firmò il patto di Londra, con il quale si impegnava ad entrare in guerra entro un mese, e quindi il mese di maggio successivo. Si è discusso molto su questa virata dell'Italia da un'alleanza all'altra, però se consideriamo che il patto della triplice era difensivo, l'Italia non era interessata ad intervenire in forze a fianco dell'Austria, visto che non era stata offesa l'Austria. E poi c'era tutto un discorso di precedenti. Nella nostra neutralità e alleanza con l'Austria per anni, l'Austria aveva rinforzato con dei forti il confine, tutte le montagne che sovrastavano il nostro Veneto, il Trentino. Poi addirittura aveva pensato, nonostante fossimo alleati dal 1882, che quando ci fu il terremoto di Messina, il terremoto di Reggio Calabria, pensando che tutti i nostri reggimenti erano a fare protezione civile in quelle circostanze, Konrad von Hetzendorf, che era il capo di Stato Maggiore austriaco, propose all'imperatore di attaccarci. Non solo, ma questa proposta fu rinnovata anche durante il nostro impegno nella guerra di Libia, perché eravamo impegnati con il nostro esercito in Libia. Quindi diciamo che non abbiamo tradito nessuno e ci siamo comportati secondo quella che era una tradizione di diffidenza nei confronti dell'Austria. Piuttosto c'è da dire che una notazione particolare, che può essere anche così comica se vogliamo, il patto segreto di Londra fu talmente segreto che al nostro Stato Maggiore non fu detto nulla. A un certo punto, se è possibile raccontare una cosa di questo genere, il nostro addetto militare in Francia, girando per lo Stato Maggiore francese, venne aggredito un giorno da un suo collega francese, il quale gli disse: ma come, fra poco dovete entrare in guerra a fianco a noi e ancora non vi siete messi d'accordo sulle operazioni? Questo cade dalle nuvole e dice: ma siamo matti, noi siamo neutrali. E come questo insisteva, questo colonnello italiano telefonò a Roma, mise al corrente Cadorna, il quale si rivolse a Salandra e dice: ma mi sembra che qui i francesi dicono che noi dobbiamo entrare in guerra entro la fine di aprile, addirittura il 24 maggio. Dice: sì, è vero, ma cosa aspettavate a dirmelo? E quello dice: ma era un segreto. Questa è storia. Anche a seguito di questo fatto, la radunata dell'esercito verso la pianura padana cominciò ad essere effettuata in ritardo, e questo ebbe delle conseguenze sulle prime offensive che gli italiani fecero sul fronte dell'Isonzo. È chiaro che gli alpini, essendo truppe di copertura, furono le prime, ancora prima della dichiarazione di guerra, ad essere schierate sui confini, e poiché c'era l'orientamento
militare con la triplice intesa, ecco che i reggimenti alpini del Piemonte, primo, secondo, terzo e quarto, vennero caricati sui treni e inviati verso le Alpi Giulie, cioè verso il fronte dell'Isonzo, nella conca di Plezzo, ai piedi del gruppo del Monte Nero e del Monte Canino.